Prima di dormire. Giallo, arancio, marrone. Il bosco si stava vestendo di nuovi colori. Rosso Belpelo era molto felice, perché nascondersi gli sarebbe stato più semplice. Riusciva a mimetizzarsi perfettamente tra le foglie secche e gli arbusti dormienti, tanto che solo uscendo allo scoperto avrebbe dato a Quick la possibilità di fare tana. Rosso e Quick passavano ore a giocare a nascondino. Ma non solo. I due amavano anche rotolarsi tra le foglie. Il loro fruscio li divertiva moltissimo. «È come se le foglie ridessero con noi», diceva Quick. Nonostante la felicità di quei momenti, annusando nell'aria il profumo dell'inverno, Rosso Belpelo presagiva l'arrivo della tristezza. Quello per lui era l'odore della solitudine. Perché Quick, il suo migliore amico, di lì a poco sarebbe andato in letargo. «Quick, è vero che quest'anno dormirai meno?» domandava Rosso, cercando di mostrarsi tutto allegro. «Rosso, io non sono una volpe, sono un ghiro. Vorrei riuscire a restare sveglio per non lasciarti da solo, ma lo sai, finisco sempre con l'addormentarmi». Rosso Belpelo avrebbe tanto voluto trovare un modo per evitare che Quick venisse conquistato dal sonno. «Se chiedessi all'inverno di non allontanare il sole, così che non faccia troppo freddo». «Se riuscissi a non far appassire le piante dei frutti di bosco». «E se facessi così tanto solletico a Quick da riuscire a tenerlo sveglio?» Mentre Rosso Belpelo fantasticava, il suo amico cominciava a sbadigliare sempre di più. «Quick, io voglio stare sempre con te». «Rosso, non possiamo fare sempre quello che vogliamo. Ti prometto però che appena sarà possibile staremo di nuovo insieme». «Lo so, Quick, ma prima che tu vada a dormire, posso almeno raccontarti una storia?» «Basta che sia breve», rispose Quick annuendo occhi chiusi. Rosso Belpelo allora si raggomitolò, in modo che Quick potesse appoggiarsi sulla sua soffice coda ad ascoltare. Ma, prima ancora che la storia iniziasse, i due amici si erano già addormentati insieme.